stiamo arrivando al punto. Dato che comunque come vedete via cerchiamo anche noi di fare delle ricerche, di fare dei schemi storici di vicino, la cosa che mi ha sempre più affascinato della storia inglese, però della storia inglese è che si può percorrere una storia della città, ma delle persone in sé, per capitoli, perché si può conoscere una Venezia attraverso l'ambito militare, nazionale, tutto quello che è stato prima della nazionale, si può percorrere attraverso i libri, perché comunque ricordiamo sempre che Venezia è stata la fonda dell'impero moderno e lì ci sono tantissimi personaggi, tra cui anche il fatto che in questo momento abbiamo fatto anche il libro di Marco Antonio Sabellico che è stato il primo a offrire al mondo, al così, del diritto d'autore. È stata la prima persona a poterne beneficiare al mondo. E ci sono tanti diciamo così, tanti traguardi, tanti primanti di Venezia, ma sono collocabili in vari segmenti, per cui appunto ovviamente poi per quanto riguarda l'editoria c'è un grosso personaggio di cui l'hanno una mostra che è l'Inizio, però poi potremo percorrere veramente, ci sono pittori, c'è arte, c'è teatro, ci sono tutta una serie di percorsi che noi potremmo canalare e vedere da tutto un altro punto di vista rispetto a un altro e proseguire, vedere come si evolve la città, come si evolvono le persone all'interno della città, la società stessa, proprio attraverso questi vari secoli, perché anche il teatro ha avuto tutta una serie di sviluppi, oltre a Gordoni ci sono stati tanti altri quindi il fatto dello scorrere del tempo non c'è un percorso unico, non ci sono dei capitoli unici. Secondo me questo è anche per collegarsi poi a quello che dicevamo all'inizio, no? Il fatto di riuscire a condensare tutto in un libro, ma anche se fosse altro più grande come questa stanza, sarebbe comunque difficile proprio per questa complessità, che è la parte affascinante. Dato che il libro comunque è stato corredato da molte immagini, sia per alleggerire la scrittura, sia perché le immagini sono una parte comunque molto importante del racconto di Venezia, e dicevamo prima non esiste solo nel Settecento, abbiamo scelto alcune immagini per chiudere e poi lasciamo spazio alle domande che sono all'interno del libro per farvi vedere, per raccontarvela questa volta in visione. E partiamo proprio con quello che è un capriccio, questo è San Giacomo di Rialto, San Giacometto, quello che appunto è legato alla leggenda, diciamo così, della fondazione, che è di Antonio Canal, quindi è un canaletto che è individuale, perché noi spesso lo vediamo con le vite colorate, le quadri, vedete questo fa parte di un congiunto di collezioni di incisioni sue, manca una parte, ma perché sennò non ci stava, sul lato sinistro della parte di capriccio ci sono delle colonne e quindi è una realtà inesistente a Venezia né oggi né all'epoca. Dopodiché, però curiosi, siamo andati a vedere la ricerca di dov'è Cittanova e cosa c'è. Cittanova ha questa chiesetta. Intorno alla chiesetta ci sono la parrocchia, 2 case e un asilo e una scuola pensione militare. Di fianco a questa casetta, che è recentissima però perché è del 1940, è un posto, se vi capita di andare a tornare praticamente alla Clea, da momento, diciamo così, la strada della porta della Clea, è nascosto che ci sono gli alberi vicino. Però quando arrivato a un certo punto che c'è una idrogola grande, che tra l'altro è la prima città, mi pare, se non l'Italia importante d'Europa, perché è una messa che è ancora funzionante. Quando c'è questa idrogola ampliamo questo canale e questa chiesetta, che è piccola, ma è un posto veramente tranquillissimo. Quindi siamo andati a trovarcela, abbiamo fotografato e l'abbiamo anche visto all'interno del video. Abbiamo parlato di Dogi, il primo Doge in assoluto che era Paoluccio Testo è
un modo anche per rappresentare e vedere come erano vestiti all'epoca ed oggi, perché appunto se noi andiamo a vedere la storia di Venezia tramite l'abbigliamento degli stessi d'oggi si è evoluto nel tempo. E vedete infatti che questo capo non è quello usuale con il corno dogale che noi siamo abituati a vedere. Durante il mondo oggi non è neanche sicuro che sia esistito può essere che fosse addirittura l'esalto di Ravenna, può essere addirittura che sia molto barbo, tra le varie cose sono tutte una parte di notizie del genere, perciò è bello sapere che è esistito il primo dopo che stiamo poi con una festa, però forse non è vero, però vediamoci. Esatto. Dopodiché ovviamente non possiamo non evitare di mettere le icone di Venezia con il Vincitore e soprattutto dei quadri che sono bellissimi, come questo bonito Carlevalis che rappresenta, anche qui ha un particolare perché il doppio, la tela è il doppio, e rappresenta la partenza del Vincitore, una delle varie partenze del Vincitore da San Marco. Vedete come la laguna era piena di barche per l'occasione. Poi però siamo andati oltre, quindi non solo nella Venezia, nella piccola Venezia, l'altra cosa bella è che si vede con tantissime parti del mondo e quindi può raccontare anche cose che non erano, diciamo, proprie del territorio, come è bello vedere come si vestivano i commercianti. In questo caso manca un numero, era 1587, è rappresentato qui, vedete che ci sono le stoffe, ci saranno le spezie, ci saranno varie, perché nel 1500 ovviamente il traffico commerciale includeva varie cose, e c'è chi ha il turbante, chi ha un cappello, quindi all'interno ci sono queste rappresentazioni, così come diciamo i nemici, tra i nemici per eccellenza della città, poi in realtà esatto, era Fuji Park, e Maurizio proprio ha trovato questo splendido ritratto di un soldato turco e un mercante che sono due fumazzini, diciamo così, la pipa, la sigaretta, diciamo. Poi, appunto, siccome la storia di Venezia non si ferma al 1800 e passa, ma prosegue, ci sono anche delle documentazioni storiche altrettanto interessanti. Per esempio, questo è uno di quelli che abbiamo inserito nel libro, che è la rimozione della statua di Colleoni a causa della prima guerra mondiale. Sapete comunque che la prima guerra mondiale è vero che Venezia, per fortuna, anche se in realtà poi circolano varie mappe, anche molti mostrate, dei punti in cui le bombe sono cadute. Usando la cartolina storica del nostro ci sono delle bellissime cartoline che qua per motivi semplicemente di tempo non abbiamo messo, ma di cartoline che poi prendevano in giro gli austriaci perché poi mancavano tutti gli obiettivi. Buttavano le bombe ma non colpivano gli obiettivi e quindi poi con le caricature e così dicendo. Però è altrettanto vero che la prima guerra mondiale e la seconda sono comunque state guerre importanti, pericolose anche per la città di Venezia, e perciò anche Venezia si è messa ai ripari, forse ai ripari, e ha iniziato a proteggere anche le opere d'arte, pitture piuttosto che altre, e gli stessi edifici. Ci sono altre foto che fanno vedere che ci sono tutti i sacchi intorno alle colonne di Cale, intorno allo stesso Cappello di San Marco, persone che erano sopra le alcane di Sicilia per fare la contraera, quindi comunque non è stato un periodo simpatico, e questa è una delle testimonianze dell'epoca, quindi comunque siamo nel periodo del Novecento, per mostrare che la storia è andata avanti e continua ad andare avanti, ci sono tante cose che possono essere raccontate. Chiudiamo invece con una cosa bella legata alla alta, nel senso che è un quadro molto raro da vedere, nel senso che è a Parigi, ma non l'abbiamo visto solo facendo queste ricerche, che secondo me è splendido, è dell'800, come detto, nel 1863,
dipinto da Felix Yen, lo stesso quindi un quadro dell'avvenimento, e si può vedere una piazza San Marco sommersa dall'acqua alta appunto a fine del Novecento. Bello in particolare come è stato inquadrata la foto dell'epoca, però bello perché è una testimonianza delle acque alte molto importante, perché dipinge proprio, sebbene tanti quadri, Canaletto, Guardi, tutti i dipinti sono stati utilizzati, continuano ad essere utilizzati per l'analisi delle acque alte storiche, perché in base a come venivano dipinte le alghe sulle fondamenta e dicendo quelli sono utilizzati come studi. Questo credo sia l'unico, forse tra i pochi comunque dipinti che abbiamo trovato, che raffigura proprio la faccia a questa San Marco. Ecco, noi abbiamo finito, dobbiamo portarvi via sì, questo ritratto peraltro viene messo all'interno del libro come omaggio, e segue poi quella che è la nostra filosofia sulla sostenibilità, nel senso che tutta in carta riciclata segue una produzione attenta all'ambiente con grossi problemi comunque di vita. Noi vi ringraziamo tanto per la presenza, essere venuti, essere stati qui con noi, e se avete domande, prima cedo la parola a Silvia, se poi avete domande siamo qui. O meglio, noi Maurizio appunto ribadisco anch'io, se avete qualche curiosità, qualche domanda da fare a Maurizio, siamo tutto ricchi, qualcuno vuole intervenire? Sì. Abbiamo tutto il tempo che vogliamo. Quanto come gruppo di veneziani, siamo alla fine del 500-1571, già il commercio a Venezia era già in crisi. L'isola di Cipro era di Veneziani, Venezia la voleva tenere, però c'erano anche i turchi che erano vicini che la volevano, però era troppo importante per appunto smontare le merci, Venezia voleva sempre tenerla, però era lontana da Venezia, perché è 2000 km. Infatti il sultano Selim II ha fatto scrivere anche alla Serenissima ma volete proprio questa Cipro, ma perché la volete? È vicina a noi, sono 70 km, è stato di nulla. Venezia non voleva lasciarla. Naturalmente nel 1570 il sultano Selim II con la forza assale l'isola e l'isola cade. Però Venezia non poteva fare senza, perché era appunto un punto nevralgico di spostamento delle merci. Già che appunto era il fisico per il commercio generale di tutta Europa, voleva. E infatti ha chiesto aiuto al Papa, Pio V, perché nel frattempo i turchi, avevano pian piano marciato verso il nord e conquistavano hanno conquistato un sacco di terre e stavano arrivando fino all'Europa, fino all'Italia. E allora Venezia, la Serenissima, chiese aiuto al Papa Pio, il quale con la paura dell'avvento dell'Islam contro il cristianesimo si diede da fare e chiamò Federico II di Spagna, il quale accettò di buon grado di aiutare tutti. Spagna e Venezia non si vedevano di buon occhio, ma in questo caso andava bene tutto. In realtà
A Venezia interessava il ciclo, al Papa interessava fermare l'invasione dell'Islam, in teoria, ma in realtà interessava che i turchi non arrivassero alle varie europee. Federico II nella Spagna aveva delle mire sul Nord Africa, Marocco eccetera. Perciò ufficialmente anche nelle varie celebrazioni questa battaglia che si svolse nell'allora nel golfo di Lepanto, che in realtà è il golfo di Corinto, una battaglia memorabile per l'epoca. Si scontrarono circa 200 galee da una parte e 200 galee dall'altra. Le galee sapete che erano delle navi veneziane, delle navi molto lunghe, che andavano a remi, sono gli alotti, e potevano sparare davanti e dietro, da poca altura. Tra l'altro in un'occasione la Repubblica, proprio l'arsenale, in qualche patrocco hanno costruito delle galee che dovevano sparare anche sui fianchi, chiamati galee alte. Hanno costruito 5 o 6 che erano andate lì. E insomma quel giorno lì c'erano 200 galee, più altre 200 galee, tra l'altro i turchi avevano galee che erano copiate dai veneziani. E la battaglia fu cruentissima, migliaia di morti, si dice che il mare fu inondato dal sangue, il mare era rosso sangue. Tra l'altro tra i militari spagnoli c'era Cervantes, quello che poi ha scritto Don Chisciotte. Infatti in Don Chisciotte si parla di questa battaglia. Insomma, la battaglia fu vinta dalla flotta cristiana. I cristiani vinsero contro i turchi. I turchi comunque si bloccarono per poco, poi continuarono ad andare a salire lo stesso. E poi Venezia fu una vittoria di tiro, perché qualche anno dopo i turchi se la ripresero anche sotto delle tasse che erano veneziane, però insomma assolutamente. Può essere una visione che si può vedere da qui anche uno dei problemi grossi del commercio veneziano, che già erano più massimi. Tra l'altro, proprio quest'estate c'è alla RAI una trasmissione in cui potete vedere che un gruppo di artisti cubati, per cui dei tedeschi, forse nel golfo di Corinto, davanti a un'isola di Ossia, ricordo che c'era una prossima Ossia, ha trovato dei resti di una galea, un cannone, un altro buio, quindi probabilmente è un resto di quello costruito di quella battaglia. Ma è stato anche Cusco, famoso subacqueo, ma non aveva gli strumenti tecnici necessari. Forse la cosa va avanti, ma in studio, ma ci sono di sostentamento di qualcuno che sponsorizzi questa cosa, non so come è andata avanti, comunque è strategico sicuro. Tra l'altro l'ultima cosa che mi è venuta in mente come celebrazione appunto che si è legata alla storia, quest'anno ci sono anche 400 anni del teatro attualmente più antico di Venezia e il quarto in assoluto più antico della città, quello che si chiamava Teatro Minamin, poi Apollo e adesso si chiama Carlo Gugini. Quest'anno fanno proprio 400 anni, quindi dovrebbero iniziare questa settimana con le celebrazioni. Sì, il Teatro di Venezia diciamo si può non finire mai. Se troviamo due complicanti di 230 pagine, va bene tutto. Organizzato in capitoli molto ben strutturato, lo consiglierei anche ai ragazzini, anche ai bambini per approcciarsi una prima volta alla storia di Venezia, non fare leggere a scuola, se anche voi avete figli nipoti, ne consiglio vivamente l'acquisto. Se sono finite le domande e le curiosità del pubblico, vi do la buona serata, vi ringrazio.
emozionante, tutto operativo, potete fermarvi. Grazie a tutti. Guarda che non siano segni in primo punto. Grazie, e ringraziamo anche noi Annalisa per il supporto che ci ha dato per la copertura, il rapporto, promozione che la